Musica Bello ragazzi e camere che vi trovate in questo nuovo video di Graviti Ragazzi saremo oggi finalmente in compagnia e buon Aramblaze Raptor Salve a tutti Aramblaze Quindi è una cosa un po' tutta fusa Quindi ragazzi mi dimenticatevi a lasciare un commento e iscrivetevi al canale se non è un commento C'è il video in partita Gianduca Buon tir loss Cosa cazzo vuoi Dov'è il buon Erenna dov'è Ma l'Erenna è qua La Rambe La Rambe dov'è Raga facciamo partire la ship Arambe Raptor Arambe Raptor Oddio È bellissimo Se mi tratta con così tanta violenza anche in certi posti della stanza Ah in certi posti del di dietro No dai buon simo Anche lì va bene In tutto ciò il buon simo avrà già finito la mappa come minimo Raga io sono al secondo livello Non conosco questo livello Vediamo qual è Questa è sta roba Il secondo è semplice Questo è facile Ma chi è il secondo? Ma chi è il secondo? Ma che è? Eh infatti aspetta no è un casino raga Così ok perfetto Il secondo devi saltare però sopra l'altro lato Ok ce l'ho fatta ce l'ho fatta Forse l'avevo già fatto ma non me lo ricordavo per un cavolo Sono al terzo livello No l'ho filato ancora raga No c'è anche eren qua ma è possibile che io riesca a fare un livello e c'è anche eren? C'è anche il buon simo? Porca di quella porca Ma raga che cazzo volete dalla mia vita? Oh eh se vorrei la tua vita Che aggressività Sono sconvolto perché è il colpa di Arambe C'è più Arambe Arambe Non è un pele dell'anima cazzo Raga io non riesco a fare il secondo livello Non riesco a farlo Ma io non riesco a fare il terzo Come cazzo si fa il secondo livello? Raga cazzo l'ultimo è difficile però Io non riesco a fare il terzo Sì ma come l'ultimo era difficile ma l'ho fatto Ma come l'ultimo? No non ci credo che sia arrivato Sì ma come sei arrivato? L'ho fatto per Arambe Ma dai Assassini Come avete osato cederlo Come cavolo fai il terzo? Non ce la faccio a fare il terzo Il terzo l'ho fatto io l'ho già fatto Raga il terzo manco me lo ricordo Raga ma il terzo è una puttanata anomala raga A parte che gli altri se riesco Ah ma sono due movimenti il terzo Ma infatti Ma io continuo a sbattare il suo Che scarso Allora quando posso arrivare La Dark Prismarine devi scattare in volo L'ho fatto ma non riuscivo a farlo Oddio ma l'ultimo è una puttanata Però non l'avevo mai visto Raga ma c'è È arrivato il secondo Uno che si chiama 033 E voi dove siete? Terzo È tierless Dove sei? Sacco di schifo Dove sei? Pesamen Anzi Aspetta che mi tipo dal tierless Lo prendo un po' Lo percuro un pochino Oggi su Gravity fa un po' cagare Vabbè Sai com'è? Provate a giocare con tipo 27.000 millisecondi di ping Porca troia Troia l'hai fatto questo Non ti lamenti più del ping eh Dove sono? I marò Quando ti lamenti sempre Eh tierless Allora Ma che due maroni I marò Lasciateli marcire in India Voglio salvare Arambe Riportate E guarda vorrei dirti una bella cosa Ma Arambe purtroppo È morto Esatto Ci ha salutato Arambe se ne è andato via Porca di quella Tier ma lo sai che Per sta cosa qua Tu devi stare dritto Cioè proprio Tu stai dritto arrivi Come fai a morire I due volte di fila Uomo ci ho fatto tipo 27 film I want you to come back Arambe Puoi cantare una canzoncina su Arambe Minchia Filti Frank l'ha fatto È il mio youtuber preferito Filti Frank Questa è bella difficile C'è qualcuna che non conosco Mi sa Ma sono mappe nuove Come l'ultima di prima Era nuova comunque Allora Non me la ricordo già più Così Ah no ma io c'ho ancora il cursone Che mi dà un botto fastidio Fatta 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 Come l'hai fatta tier loss Fatta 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 Raga io sono morto Raga tra oggi Fatta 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 Non può arrivare tier loss Dai Sto andando Ah ma questa è facile Simo Ho fatto un botto di fail No Simo questo è facile Fidati Raga sto facendo un botto di Devi lanciarti E superare il coso Però dall'altro lato Eh ma lo so fare Però ho failato un sacco di volte Non so perché Raga io la seconda Non l'ho mai fatta In tutta la mia vita Allora qua così Sì che la fa La fa De Mark Che cosa Che cosa tier loss Ti ho superato sbaglio Eh ma questa qua Non la so fare Neanch'io la so fare L'ho fatta casissimo uomo Ma cazzo Raga ma C'è troppa gente Non si vede una segna Raga Sono già al quarto Raga Lo sentite sta voce Sono già al quarto Oh l'ho fatta È una cagata questa roba Che cazzata quello Basta che stai dritto No basta che prendi il dato giusto Anch'io però C'era un botto di gente davanti Cioè non riuscivo Volete dirmi che ho già finito Ah no Me ne manca uno Che è questo qua Che sto già anche a fare Quindi diva Divai di qua Poi Vai di qua No cazzo Non l'ho vista l'erba Raga Ansia Ma porca di quella No raga Sono morto alla fine Non ci credo Raga Io ero poco Sono primo Volete dirmi che sono primo Proprio così Guarda non ti sto trollando Sto avendo una sfiga incredibile Raga 3 2 1 Non ci credo Troppo Porte Poliziai Marco Adesso che sei arrivato Mi impegno Ma come Adesso che sei arrivato Mi impegno Questa cosa mi ha smontato Allora Aspetta un attimo Dov'è il buon Eren Ha sta Ghiquea L'ultimo non lo conosco Sì ma è facilissimo L'ultimo Basta che sei sul lato E poi entri Vabbè No Non può arrivare Ecco non potete arrivare Prima a Tierless Dai Simo Forza Vai No Porca Meno male che è morto Ma io non è Ma per No Come fai a capire che cadi nell'acqua Oh Mi ero schiantato sulle Ha visto Siete visto Ma io due volte Mi sono schiantato sulle foglie Che peso Esatto Esatto E in qualche caso Il buon Tierless È sempre dietro È sempre dietro Arambe I miss you Questa no raga Questa non l'ho mai fatto Questo non l'ho mai fatto Però non la conosco Cos'è Che bello È bellissima raga Non l'ho mai giocata Forse sì una volta Però non la Non la concepisco Non la conosco Non vedo Io mi metto davanti a Tier Ho intravisto l'acqua Ho intravisto l'acqua L'hai intravista? Allora so dalla parte di Tierless Factor Ah sì è qua di qua L'ho vista di qua F1 E si va tutto a dritto F1 Marco Raga in F1 si fa gravity Perché poi non si capisce un cazzo Non vedo nulla Ci sono troppe persone davanti a me Raga sono passato in un blocco singolo Ce l'ho fatto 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 Siamo tutti qua raga Sacchi di merda Andatevene Ma che fastidio le Flash Plate Primo io raga Primo io Via No è quello di prima che non so Qua si supera Erenna No Che trollerie nelle foglie No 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 Ho failato la fine raga ancora Ce l'ho fatta Ma che cazzo non può arrivare prima Tierless Raga ancora Ancora Andate Ok perfetto l'ho fatto C'è Erenna dietro quindi No raga raga qua è disagio Raga dove è il portale non trovo il portale Fatto anche il terzo No come fatto anche il terzo Ok ho fatto anche io il terzo Vediamo se ti vedo Ti vedo frate Ti vedo No Arambers Dove sei Arambe Arambleys Dove sei? Aspetta ma non so dov'è il portale Non l'icono Simo ma come fai a non vederlo È viola enorme E non è un pene Ehi ma cazzo è dall'altra parte Mi sento a voi Arambleys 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 Raptor Comunque vai Devo arrivare prima di Tierless No dove l'acqua No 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 Sì No No Enderminer Girl No ha vinto Tierless Non ci voglio credere ha vinto Tierless Vabbè una su due su tre frate E dai E dai E dai Fallo Marco Marco Guarda che Ti supero Ti supero Ti ho superato alla fine Sì Sì Te la volevo fare io Che ho visto che io fermo Cazzo E avevo finito il portale Aia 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 Però Era La dietro non va bene Adesso sono io che ve la butto in culo Stronze Tierless Avanti e dietro Tutti e quanti Quindi ragazzi Nel questo video ti raccomando Spero che vi sia piaciuto C'è la visione di qualche tutto Iscrivetevi al canale Se l'avete fatto E non passate la canale Buon ti resti in descrizione C'è la visione di qualche tutto Bella Brutta Giandarambe Giandarambe